Lilo? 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 Oh no! Se non sei a casa io... Ma guarda dove vai! Testa di rapa! Oh, Lilo! Lilo! Apri la porta, Lilo! Lasciami in pace! Ti prego, non abbiamo tempo! Fammi morire da sola! Per favore, l'assistente sociale sarà qui a momenti! Vedrai che fine farai quando sarò riuscita ad entrare! Ti metto nel frullatore a velocità massima e poi ti faccio mangiare per merenda dall'assistente sociale E quando lui mi dirà, ma che delizia, qual è il suo segreto? Io gli risponderò Amore e tenerezza Salve! Mi immagino che lei sia... La testa di rapa Oh, oh! Guardi, mi dispiace davvero tantissimo! Se avessi saputo che era lei, naturalmente non avrei mai... Se vuole pago i danni! E a noleggio, lei ha la tutela della bambina? Sì, io sono Nani, piacere di conoscerla, signor... Bubbles Signor Bubbles Che strano... Sì, lo so, non vuole invitarmi a entrare? Nani? Eh, magari potremmo sederci qui fuori Non credo proprio Certo Eh... Di qua Aspetti qui Ehi! Allora! Un'animo nata? Lascia spesso sua sorella sola a casa No, mai! Beh, in effetti solo oggi Eh... Ho dovuto fare una corsa al negozio per... Ha lasciato i fornelli accesi mentre era fuori A fuoco basso! Per pochissimo! Mmm, che profumino! Ah! È da stamattina... Lilo! Oh, eccoti qui, angioletto mio Ti presento il signor... Bubbles Piacere di conoscerti Sulle nocchie c'è scritto Cobra Cobra Bubbles Lei non assomiglia a un assistente sociale Ho delle mansioni speciali Ne è mai capitato di uccidere qualcuno? Qui stiamo andando fuori tema Parliamo un po' di te? Dimmi, sei felice? Beh, sono equilibrata Faccio una dieta variata Guardo a destra e a sinistra Prima di attraversare Faccio sempre il pisolino E vengo punita Vieni punita? Sì, le assicuro che vengo punita Per bene Anche cinque volte al giorno Coi mattoni Coi mattoni? Ah, bentorno a Federa Va bene Devi aver mangiato troppo zucchero Perché non vai a giocare, bambolino? Grazie a tutti